Benvenuto nel mondo di Nature Eva, dove l'eccellenza nell'industria del hairstyling diventa un'arte. Siamo professionisti appassionati e usiamo prodotti di massima qualità, dedicati esclusivamente agli hairstylist che abbracciano la perfezione. Da Nature Eva riteniamo che l'arte del hairstyling meriti rispetto ed dedizione. Abbiamo scelto di escludere le vendite online, garantendo così che i nostri prodotti raggiungano solo le mani esperte degli hairstylist. Per te, professionista della bellezza, offriamo l'opportunità di elevarti a nuovi livelli di competenza. Partecipa alla nostra esclusiva formazione Nature Eva, un corso progettato per ampliare le tue conoscenze e perfezionare le tue abilità nell'uso dei nostri prodotti. Approfondiremo le tecniche avanzate e i segreti dell'applicazione per raggiungere una perfetta lucentezza e morbidezza, adattando il nostro approccio alle specifiche esigenze dei vari tipi di capelli. Metti in pratica ciò che impari immediatamente. Avrai l'opportunità di lavorare su modelli dal vivo sotto la guida esperta dei nostri tecnici, garantendo un apprendimento pratico ed efficace. Alla fine del corso riceverai una certificazione che attesterà le tue nuove competenze nella nanoplastia, dando un impulso significativo alla tua carriera nel settore della bellezza. La formazione è flessibile, puoi scegliere online o direttamente presso la nostra Academy. Scegli la qualità, abbraccia l'eccellenza. Nature Eva è il tuo partner nell'arte del hairstyling.